E questo è il mio fratellino George Calma bambine, voi non avevate deciso di insegnare ai vostri fratellini come si fa a giocare d'amore e d'accordo Questo gioco non è andato molto bene E' stata tutta colpa di tuo fratello Emily Elefante è una mia amica Ed è anche amica mia E' mia E' mia E' mia E' mia